Si è chiusa con successo la 36esima edizione del Salone del Libro di Torino. Dopo una settimana è tempo di bilanci della 5 giorni del Lingotto, che ha accolto quasi 250.000 visitatori con ospiti da tutto il mondo e case editrici in un'atmosfera di gioia e partecipazione, per tracciare parole nuove, sguardi sul mondo e per festeggiare l'appartenenza a una grande e variegata comunità di lettrici e lettori. La Sardegna si è distinta con i suoi spazi dedicati alla propria storia. Lo stand della Regione Sardegna, quello della Fondazione Montebrama, quello della Carlo Delfino Editore e quello dell'Associazione Editori Riuniti, che rappresenta ben 30 realtà operative in tutta la Sardegna. L'editoria nutre la cultura, si è detto a più voci, ed offre la possibilità di spostare l'orizzonte sempre più lontano. Pagina sovrana del Salone per la narrazione della Sardegna è spettata al Medioevo sardo con la Pop Storici, Alessandro Barbero, che ha accompagnato i lavori dei colleghi sardi Giovanni Serreli, storico del Consiglio Nazionale della Ricerca. È stato importantissimo portare fuori dai confini della nostra isola la nostra storia, che come ha accolto bene Alessandro Barbero e hanno colto con Alessandro Soddu, che hanno presentato i 2 volumi sul Medioevo. La Sardegna è stata un crocevia, è stato un luogo dove si sono incontrate genti, popolazioni, eccetera, e ha dato vita a una cultura, quella dei cosiddetti giudicati, dei regni giudicari, che ha lasciato ampie tracce e ha interagito in maniera positiva e negativa con tutte le realtà mediterranee del tempo. Di Rossana Martorelli, archeologa dell'Università di Cagliari. È stata veramente un'occasione fondamentale per diffondere un messaggio importante su come studiare anche la storia della Sardegna, considerando l'isola non qualcosa di unico e a sé, ma come parte di un sistema in tutte le epoche storiche e nel caso particolare anche nel periodo dei Vandali, dei Bizantini e in tutto il Medioevo sardo. Periodi che conosciamo non molto bene, ma soprattutto che sono stati tramandati attraverso dei racconti talvolta mitologici e infarciti un po' di falsità. Quindi questa è stata proprio una buona occasione per dare invece delle informazioni più corrette e delle informazioni che si basino sullo studio integrato delle fonti, quindi dallo studio storico e lo studio dei reperti, cioè le fonti materiali, le stratigrafie, i monumenti, quindi un dialogo fra storia e archeologia che è molto importante. Pagina di grande rilievo quella dedicata alla civiltà nuragica ed agli studi sulle architetture di età nuragica. L'anteprima del volume di studi, a firma Noemi Cappai, ha introdotto con una conferenza il grande tema: come sono stati costruiti i nuraghi, opere d'alta perizia muraria e di raffinata ingegneria. Il suo studio ci aiuta a comprendere meglio. Sebbene iniziato oramai 24 anni fa con una tesi di laurea accompagnata in un percorso dal collega architetto Giuseppe Pulina, negli anni ho riflettuto, ho ragionato su uno sviluppo della ricerca verso la comprensione delle dinamiche realizzative, in particolare dei processi realizzativi di una struttura apparentemente semplice quale è il nuraghe, in realtà complessa dal punto di vista plano-volumetrico, che implica la predisposizione da parte dei costruttori nuragici di regole costruttive che, sottese alla costruzione, ne hanno consentito la realizzazione di grandissime quantità. Allo stato attuale sono stimati 8.000 nuraghi, stimati che significa che magari sono anche di più, e quindi da questo assunto sono arrivata a definire, a mettere a punto un approccio metodologico che in qualche misura ci avvicina e abbatte la distanza temporale tra noi e i nuragici, questi 4.000 anni di storia. Naturalmente utilizzando un linguaggio che è proprio dell'architettura, in particolare dell'architetto del 2024, nella comprensione di dinamiche costruttive che oramai non ci appartengono più. Quindi abbiamo
necessità di avvicinarci per comprendere. Quindi uno studio che all'esordio ha intrapreso appunto indagando le caratteristiche tecnico-strutturali della torre nuragica, sviluppato nel tempo, dettagliando sempre di più altre componenti, quindi non solo la tolos, la copertura delle camere dei nuraghi o il sistema mensole, ma entrando a dettagliare l'organizzazione planivolumetrica, quindi alla base con le soluzioni costruttive del posizionamento della camera e delle due tipologie di scala, quindi di camera ed andito, e la relazione tra queste componenti, fino ad arrivare a dire: ma quanto tempo possono aver impiegato nella realizzazione di una struttura di questo tipo, che nel territorio sembra sempre uguale a se stessa per 8.000 casi, in realtà con delle variazioni. Cosa implica? In che modo possono aver gestito questa complessissima volontà edificatoria? Che tipo di struttura è sociale è? Quella che è stata capace di gestire anche questa complessità dal punto di vista della tecnica e quindi la cultura tecnica, la cultura tecnologica. Quali sono gli artifici, le soluzioni costruttive che questi costruttori necessariamente hanno dovuto sviluppare per far sì che quelle strutture avessero garanzie di equilibrio su una proiezione futura, tanto che sono arrivati a noi, ed è arrivato solo questo a noi, l'evidenza fisica del loro equilibrio. Con lei anche Bruno Billeci, già soprintendente a Sassari e Nuoro, docente di restauro architettonico dell'Ateneo Sassarese. Ci sono degli studi molto validi, ma sono davvero pochi rispetto alla quantità di beni e all'importanza dei beni. Quindi il contributo di oggi che la collega ha presentato intende iniziare, avviare a rafforzare questo filone di ricerca, che non è un filone di ricerca fine a se stesso solo per la conoscenza, ma questi beni hanno bisogno di essere restaurati e tenuti in buone condizioni, e la cosa principale per poterlo fare è conoscere davvero come sono costruiti e come funzionano, per pervenire a interventi intelligenti, oggi diremmo sostenibili, perché si parla moltissimo di valorizzazione, ma la valorizzazione passa per la conservazione di questi beni. Ecco che se ci sono delle personalità che studiano questi argomenti, noi non possiamo che essere contenti di questo filone che si sta avviando. Con loro la professoressa Carla Bartolozzi, docente ordinaria di restauro presso il Dipartimento di Architettura e Design e coordinatrice del Collegio di Architettura del Politecnico di Torino. È stato un momento importante perché lo studio che è stato presentato ha fatto un focus di rigore scientifico, metodologico molto importante, che senz'altro consente di fare un passo avanti nella conoscenza di questi incredibili sistemi di insediamento sul territorio della Sardegna. Senz'altro è uno spunto, è da cogliere come uno spunto per avviare una rete che, a partire da questo valore enorme che caratterizza tutta la Sardegna, possa trasformarsi anche in un motore di sviluppo economico, uno sviluppo locale, uno sviluppo in rete, che è uno sviluppo che non va nella direzione di quello che oggi chiamiamo l'overtourism, cioè un turismo esagerato che finisce per depredare il territorio, ma va viceversa nella direzione di distribuire questa risorsa, che è un turismo culturale, quindi un turismo diciamo di qualità che può portare valore anche nei luoghi che sono quelli ad oggi meno conosciuti e meno frequentati. All'esordio al Salone del Libro il poeta Alessandro Zara, dentista di professione ma figlio d'arte poetica. Il libro, per le mie radici, nasce un po' per caso. Durante una vacanza con degli amici in barca, ricordo che l'ultimo giorno, complice forse la notte, la luna rossa nella rada di Stintino, ho deciso di buttare giù dei versi, di scrivere qualcosa, ed è venuta fuori una poesia che poi ho avuto modo di mostrare a degli amici che erano in barca con noi, e con mia sorpresa è piaciuta molto. Ora, da quel momento ho cominciato a scrivere delle poesie.
quasi in maniera forsennata, se devo dire, perché nel giro di breve tempo, di qualche mese, sono venute fuori una cinquantina di liriche. Anche in questo caso ho fatto vedere le poesie degli amici e ho avuto dei consensi ai quali non ho creduto molto, perché trattandosi dei giudizi degli amici certamente erano benevoli. Però tra i consensi ho anche ricevuto qualche buon consiglio, è quello di una mia cara amica che mi ha consigliato appunto di riprendere in mano le mie dimenticate nozioni di metrica, sostenendo che le idee, le poesie c'erano, erano originali, erano molto buone, però mancava la forma. Allora mi sono buttato a capofitto nei libri di metrica, ho ripreso tutte le mie nozioni e ho rivisitato tutti i brani che avevo scritto in chiave, utilizzando tutte le regole della metrica in maniera rigorosa. È stato un lavoro pazzesco, faticosissimo. All'inizio mi sembrava difficile, impossibile quasi, perché mi sembrava che le poesie perdessero di spontaneità. Invece dopo un po' di tempo mi sono accorto che la metrica non ingabbiava le poesie, ma addirittura le esaltava, le rendeva più musicali e più facilmente fruibili. Sono storie di vita vissuta da figli di, anche le storie narrate dalla giornalista Luciana Satta, dalle cui pagine si scoprono i risvolti delle vite di figli di grandi personaggi o artisti del mondo dello spettacolo. Il mio libro è un po' particolare perché non parla tanto di Sardegna, ci sono due personaggi che sono sardi, che sono Maria Elvira Ciusa e Luca Parodi, che racconta la storia di Andrea Parodi. Tutti gli altri sono personaggi nazionali, Paola Gasman, c'è Simona Izzo e tanti altri. È stato bello, è stata un'emozione, così come è stata un'emozione scrivere questo libro. Sono storie di vita, sono storie umane, parlano di sentimenti e sono felice di essere qui. Di architettura, di arti visive e di grande rispetto per la cultura della Sardegna, per il paesaggio è l'architetto Antonio Simon Mossa, raccontato dal figlio Pietro Simon. Sì, la storia di un padre che purtroppo non ho potuto conoscere a fondo. Mio padre è mancato che io avevo 10 anni e non ho avuto appunto la possibilità di conoscere le molteplici personalità che questo uomo aveva. Ma il ritrovamento dei suoi scritti, delle sue carte e anche l'analisi degli stessi progetti di architettura mi hanno permesso di conoscere un uomo, a parer mio, splendido, intelligente, acuto, lavoratore, amante del bello e degli stesso creatore del bello. Da sottolineare la visita del presidente della regione toscana Eugenio Gani allo stand della Sardegna per seguire con attenzione quanto avveniva per quel che riguarda la presentazione del libro su Gigi Riva. La Toscana è in via naturale la regione che con la Sardegna sente un rapporto diretto, impostato nella storia, un territorio che ha sempre vissuto, soprattutto con le città costiere della Toscana, a partire dalla Repubblica Marinara di Pisa, un rapporto che risale nei secoli e che ha visto contagiare e contaminare questi territori. E quindi a me viene molto naturale, come Presidente della Regione Toscana, essere qui allo stand della Sardegna, come la Sardegna è presente in tante nostre manifestazioni. Penso a quella bellissima di Archeologia Viva, dove mettiamo in comunicazione quello che è il richiamo turistico dell'archeologia della Toscana, della Sardegna. E oggi indubbiamente ci sono tanti stimoli nello stand della Sardegna, a partire da quello sulla storia dell'aeronautica e quindi del volo, ma a continuare con quello di un Gigi Riva che io ricordo ben presente nella nostra Coverciano a Firenze, e che quindi è figura unificante di uno spirito dell'amore attraverso lo sport verso i territori e le regioni italiane. Si è parlato anche di calcio, quello grande ed epico dell'uomo, eroe e vero re dei cuori non solo dei sardi, Gigi Riva, nel volume di racconti e storie curato da Umberto Oppus e Mario Fadda. Gigi Riva, un campione, un amico e un mito.
un amico perché è diventato il simbolo dell'amicizia per eccellenza, il mito perché grazie a Riva un sogno individuale diventa un mito collettivo e lo scudetto ormai è diventato un qualcosa che nella storia sarda è diventato veramente una pietra fondamentale. Che cosa ha significato scrivere, comporre tante testimonianze che raccontavano dell'eroe sardo? È stata una cavalcata emozionante, fatta di ricordi, di aneddoti, di tanti aspetti più o meno curiosi che danno il taglio di quello che è stato non solo un giocatore ma veramente un mito per eccellenza. Ha travalicato il campo dello sport per diventare un mito a tutto campo. L'appuntamento è per la prossima primavera. La 37esima edizione si terrà a Torino dal 15 al 19 maggio 2025.